E invece mi fa Zero, Maddalena sono E vaffanculo, dimmelo subito Era Maddalena la mamma di Cesare Era un botto che non la vedevo Però in effetti abita qua Te lo dico prima Sta a Roma da 60 anni Ma parla ancora con sta centosardo Che non è culturale, è genetico Quindi non se polle va Forse se a opera non oso Io comunque grande rispetto Sardinia, Nazione, Rivoluzione Però non lo so imitare a centosardo Mi esce una roba tipo il maestro Yoda Quindi non vi offendete Comunque al di là della sintassica Grande cavaliere Jedi